Cantico 340, qual grande tesoro. Vieni dal cuore siamo al Re del Re, lodiamo il Santo di Israele, cantiamo sue lodi in coro, mentre l'inonda l'anima di fede, speranza e amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato col cuore festante e grato, diam gloria Redentor. E Dio chi sente in cuore possiede il sommo ben, è figlio dell'Altissimo, degno di eterno alloro, che guarda l'invisibile del suo amor. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato col cuore festante e grato, diam gloria Redentor. La pura gioia del cuore vien tutta da Gesù, celeste la letizia, dolcissimo è ristoro, in Cristo dell'anima e vive del suo amor. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato col cuore festante e grato, diam gloria Redentor. La vita del Signore è solo la sua parola, essa Signore stesso, lo Spirito Santo, sempre ricevela e credela col cuore. Qual grande tesoro Gesù nato col cuore festante e grato, diam gloria Redentor.
Chiniamo i nostri capi mentre lasciamo questo culto nelle mani di Gesù Cristo. Padre Celeste, ti ringraziamo questa mattina per questo privilegio che ci ha offerto, che tu ci hai offerto di radunarci nella tua presenza. Padre, noi veniamo sapendo che l'atmosfera è già sotto il tuo controllo, Padre, e che tu vieni in mezzo a noi per parlarci e per benedirci, per mettere la tua gioia e la tua presenza nella nostra vita. Aiutaci, Padre Celeste. Lascia che ogni cosa che ci impedirà di vederti, di adorarti e di onorarti sia tolto di mezzo, affinché la tua presenza soprannaturale, Padre, possa aiutarci come l'hai fatto per i nostri fratelli sulla via di Emmaus. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Cantiamo in francese Quelle heure est-il? Arrive à la fin de sa course, et je vois combien ce temps est là, où sur le temps le soleil se couche. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Et voici que la lumière du soir à l'ouest pour moi parut. Elle manifeste le Fils de l'homme. Et je crois, c'est vrai, je le crois. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Le règne, c'est la fin de la course. Il faut vaincre le monde est parti. Attention, quelle heure est-il? Il faut vaincre le monde est parti. C'est la fin, c'est la course. Oh oui, c'est la fin, la fin, c'est la fin de toute chose.
Voici que la lumière du soir à l'ouest pour moi parut. Elle manifeste le Fils de l'homme. Et je crois, c'est vrai, je le crois. Oh, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh, oui, la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Pèlerin, c'est la fin de... Il faut vaincre le est parti. Attention, oui, quand le monde est parti. Oh, la fin, c'est la fin de la course. Oh, oui. Oh, c'est la fin de tutto ciò. Prendiamo la Bibbia nel libro di Ecclesiaste, capitolo 3. Ecclesiaste, capitolo 3. Leggeremo dal primo versetto. Ecclesiaste, capitolo 3. Dal primo versetto. Per tutto c'è un tempo. Per tutto c'è il suo tempo. C'è il suo momento per ogni cosa sotto il cielo. Un tempo per nascere e un tempo per morire. Un tempo per piantare e un tempo per sradicare ciò che è stato piantato. Un tempo per uccidere, un tempo per guarire. Un tempo per demolire e un tempo per costruire. Un tempo per piangere e un tempo per ridere. Un tempo per fare cordoglio e un tempo per ballare. Un tempo per gettare via pietre e un tempo per raccoglierle. Un tempo per abbracciare e un tempo per astenersi dagli abbracci. E un tempo per cercare e un tempo per perdere. Un tempo per conservare e un tempo per buttare via. Un tempo per strappare e un tempo per cucire. Un tempo per tacere e un tempo per parlare. Un tempo per amare e un tempo per odiare. Un tempo per la guerra e un tempo per la pace. Che profitto tra dalla sua fatica colui che lavora? Amen. Prendiamo nel libro degli Ebrei 13. Leggiamo dal versetto 13 al versetto 14. Ebrei 13. Ebrei 13, dal versetto 13 al 14. Spero che tutti l'avete trovato correttamente. Usciamo quindi fuori dall'accampamento e andiamo a lui portando il suo opprobrio, perché non abbiamo qua giù una città stabile, ma cerchiamo quella futura. Amen. Accomodiamoci.
C'è un tempo per nascere e un tempo per morire. C'è un tempo per amare ed è un tempo per odiare. Voglio iniziare la mia predicazione questa mattina leggendo nel paragrafo 23 dell'opuscolo La storia della mia vita, predicato nell'anno 59. C'è un altro opuscolo del genere che è stato predicato a 52, ma prendo quello di 59. William Branham ha preso questo testo. Qui non abbiamo una città stabile, ma cerchiamo quella futura. Versetto 23 di quell'opuscolo, fratello Branham dice: ora lo so che voi siete molti affezionati a Los Angeles. Avete il diritto di esserlo. Conoscete Los Angeles? Los Angeles è una città che si chiama la città degli angeli. La città degli angeli, Los Angeles. È lì che è iniziato il movimento pentecostale nel 1906. Ed è la città degli angeli. E lì ci sono stati grandi movimenti religiosi, grandi segni si sono adempiuti in quella città. Ma oggi Los Angeles, anche se lo chiamano Los Angeles è sotto il mare, perché William Branham ha detto che Los Angeles finirà sotto il mare. E noi diamo l'applicazione spirituale di queste cose, perché noi sappiamo che cos'è il mare, perché quando voi leggete Apocalisse 13, voi vedrete che in Apocalisse 13 c'è una bestia che è nel mare. Non è il mare stesso che è un problema per noi, ma è la bestia che c'è nel mare che è il problema. C'è una bestia che a quella bestia Giovanni non ha potuto dare un nome. Possiamo leggere Apocalisse 13 per vedere che bestia usciva dal mare. E noi sappiamo che in mare ci sono i popoli. E quella bestia è uscita da Roma, dall'Europa, ed ha invaso l'America. Non è il mare stesso che è il problema, ma è la bestia che c'è nel mare, che è una bestia pericolosa. E ovunque passa quella bestia, e li divora e la distrugge con la potenza del ferro. Vediamo Apocalisse 13 per vedere che cosa c'è. Quella bestia, che cosa c'è nel mare? Il mare che ha invaso l'America e che ha invaso il mondo intero. Quel mare, perché la terra è stata inghiottita dal mare. Apocalisse 13, noi vediamo qualcosa che c'è nel mare. Poi vidi salire dal mare una bestia. Los Angeles è stata invasa dal mare. Il mare ha inghiottito Los Angeles. Ma non ho detto, stiamo dando l'applicazione spirituale. Sapete che cos'è il mare? Roma ha invaso Los Angeles con i soldi, con la pornografia, con il liquore, con tutti. Andate a Los Angeles oggi, non è più città degli angeli, ma è diventata una città demoniaca. È lì che hanno messo Hollywood. E William Branham dirà che Hollywood è l'inferno sulla terra. È lì che producono tutti gli imbrogli che entrano nelle nostre case per corrompere la mente dei nostri figli e delle nostre figlie. E anche dei nostri genitori. Tutta la sporcizia che entra nelle nostre case, dell'omosessualità, tutto l'embroglio possibile, le menzogne possibili sono prodotti a Hollywood. E tutto questo è fatto con i soldi della Chiesa Cattolica. Vi ricordate che una volta, quando William Branham, nella Costituzione americana è proibito di non bere il whisky,
Ma che cosa è successo? Roma ha detto a loro: voi togliete quell'articolo e io vi darò i soldi. L'America, la chiesa protestante si è venduta alla bestia. E abbiamo detto che Los Angeles è stata invasa dal mare, ma il pericolo, c'è qualcosa nel mare. Che cosa c'è? Poi vidi salire una bestia che aveva 10 corna e 7 teste. Sulle sue corna 10 diademi e sulle teste nomi di blasfemi. Quali sono i nomi di blasfemi? Io sono un pentecostale, io sono battista, io sono cattolico, io sono branamese. Tutti quei nomi sono nomi di bestemmie. Perché noi siamo figli di Dio e crediamo la parola di Dio. E sulle teste nomi di blasfemi. La bestia che io vidi era simile a un leopardo, i suoi piedi erano come quelli dell'orso e la bocca come quella del leone. Il dragone, sappiamo che il dragone è Roma. Il dragone le diede la sua potenza, il suo trono e una grande autorità. Roma ha invaso l'America. Roma, e per questo che ho sempre predicato, che l'America non è soltanto il braccio armato del Vaticano, che tutti i soldi, Branham ci ha detto nel primo sigillo, che tutti i soldi che girano in America provengono dal Vaticano. Potete girare come volete. È l'oro leggete il vostro profeta, è l'oro del Vaticano che sostiene l'America. E per questo che la Russia bombarderà Roma, bombarderà gli Stati Uniti. Questo è sicuro. Ma questo soggetto, seguite fratello Branham qui. Ora, lo so che voi siete molto affezionati a Los Angeles. Avete il diritto di esserlo. Essa è una grande e bella città, nonostante il suo smog e altro. È ancora una bella città, con un buon clima. Ma questa città non può durare, dovrà avere una fine. C'è un tempo per nascere e un tempo per morire. C'è un tempo per abbracciare ed è un tempo per odiare. C'è un tempo per amare ed è un tempo per odiare. Ogni cosa sotto il cielo ha un tempo. Non abbiamo qui, come ha detto Paolo nel libro degli Ebrei, una città permanente. Veniamo e andiamo via. William Branham dice: ho incontrato un uomo che predicava nella sua chiesa che la gente non morirà, che rimarranno sempre. E Branham ha detto: mi dispiace dire a questo uomo che conoscerà una grande delusione, non so come si dice, perché non esiste. Il giorno in cui voi nascete sulla terra, la morte inizia il suo percorso nella vostra vita, perché è stato detto a Adamo in Eden: tu ritornerai alla polvere dove sei stato tirato. Dunque, Branham dice: ma voglio leggere qualcosa qui, voglio leggere un po'. Ora lo so che voi siete molto affezionati a Los Angeles. Avete il diritto di esserlo. Essa è una grande e bella città. Nonostante il suo smog e altro, è ancora una bella città con un buon clima. Ma questa città non può durare, dovrà avere una fine. Mi sono trovato a Roma, dove i grandi imperatori e le città immortali che loro pensavano di aver costruito, e si deve scavare 20 piedi, 7 metri, anche per trovare le rovine. Mi sono trovato dove i faraoni hanno avuto i loro grandi regni e si deve scavare nel suolo per trovare dove regnarono i grandi faraoni. A tutti noi piace pensare alla nostra città e al nostro posto, ma ricordate, ciò non può durare. Niente dura. Andiamo avanti a leggere. Per farvi ricordare che non abbiamo qui una città permanente. L'economia cadrà ed è già caduto. Le famiglie cadranno e le famiglie sono già cadute.
I bambini sono diventati ribelli ai loro genitori. Paolo l'aveva detto nella scrittura. Non abbiamo qui una città permanente, ma l'unica cosa che rimane è la parola di Dio. C'è un uomo che diceva, fratello Branham, preferisco perdere il cielo e la terra, ma rimanere con la parola sola. Perché Gesù ha detto che cielo e terra passeranno, ma l'unica cosa che rimarrà è la parola. E quando diciamo che l'unica cosa che rimarrà è la parola, non è il libro scritto qui. La parola è un essere, è la vostra teofania, se ne avete una, perché tutti non hanno una teofania. E Branham va avanti. A tutti noi piace pensare alla nostra città. Branham ha attirato la nostra attenzione sugli imperatori romani, ma prima degli imperatori romani avevamo avuto Nebuchadnezzar. Abbiamo avuto i grandi re. Nebuchadnezzar aveva costruito un giardino, come si chiama, in aria. E l'ha costruito. Vedete come, se voi andate a Babilonia, al tempo del re Nebuchadnezzar, è stato costruito come Apocalisse 22. Satana ha copiato il regno di Dio, perché vedete il fiume, come si chiama? Il fiume che c'è in Iraq, non mi viene il nome, come si chiama il fiume? L'Eufrate. Il re ha costruito in modo che l'acqua per entrare nella città passava sotto il suo trono, in modo che l'acqua che entrava nelle case babilonesi uscivano da sotto il trono del re. E se voi leggete in Apocalisse 22, voi vedete che l'acqua della vita sgorgava dal trono di Dio. E questo modello Satana l'ha copiato e l'ha portato sulla terra e l'ha fatto a Babilonia. In modo che la vita dei babilonesi, perché l'acqua è la vita, se voi non avete acqua non potete vivere. In modo che la vita dei babilonesi dipendeva dal re. E tutti devono rispetto e adorazione verso il re. Il re di Babilonia era Dio a Babilonia. Tutti questi uomini, dove sono oggi? Non abbiamo qui una città permanente. C'è un tempo per nascere ed è un tempo per morire. C'è un tempo per costruire e un tempo per demolire. Branham dice, mi sono trovato dove i faraoni hanno avuto i loro grandi regni, dove ho di Rames, con tutto quello che ha fatto. Dove? Ma oggi parliamo di Mosè, perché ha una teofania. Mi sono trovato dove i faraoni hanno avuto i loro grandi regni e si deve scavare nel suolo per trovare dove regnarono i grandi faraoni. Oggi, per trovare dove regnarono i grandi faraoni, bisogna scavare. Che ne sarà di te se c'è un domani? Chi si ricorderà della tua storia? È questo che William Branham dirà. Dovete lasciare delle impronte nella sabbia del tempo, affinché un figlio di Dio passando per quella via dirà, ah, è passato di qua un fratello che ci ha predicato la parola, perché è l'unico segno eterno che potete lasciare, ma il resto sarà buttato nel fango dell'oblio e nessuno si ricorderà. A tutti noi piace pensare alla nostra città e al nostro posto, ma ricordate, ciò non può durare. Quando ero ragazzetto, ero solito andare sotto un grande albero di acero. Nella mia regione abbiamo molto legno duro e poi avevamo questo albero di acero. L'acero dolce, o quello che chiamiamo acero duro, ed acero tenero. Questo enorme grande albero era l'albero più bello. Sapete che l'uomo è un albero, vero? Potete essere belli. Siete un fiore nella giovinezza quando nascete, ma man mano che crescete, diventate, tutto comincia a scendere. Ok? Questo enorme grande albero era l'albero più bello
E quando arrivavo dai campi, dal lavorare il fieno e i raccolti, amavo recarmi presso questo grande albero e sedermi sotto e guardare in alto. E potevo vedere i suoi grandi rami forti che ondeggiavano al vento, il grande tronco enorme, e dicevo, sai, credo che questo albero starà qui per centinaia e centinaia d'anni. Non molto tempo fa, detti uno sguardo a quel vecchio albero, era soltanto un ceppo. Poiché qui non abbiamo una città stabile. Poiché qui non abbiamo una città stabile. William Branham dice, tu giovane ragazzo che sei seduto in questo tabernacolo, mi stai ascoltando, che cosa ti dà la sicurezza? Che uscirai vivo, che vedrai domani? Niente ti dà quella sicurezza. Dette uno sguardo, non molto tempo fa, detti uno sguardo a quel vecchio albero, era soltanto un ceppo, è stato tagliato. Non abbiamo qui una città stabile. Non sappiamo che cosa succederà fra 10 minuti. Non abbiamo qui una città stabile. Poiché qui non abbiamo una città stabile, no, qui sulla terra niente durerà di ciò che si può vedere. Tutto quello che vediamo, niente durerà. Solevo dire a mia moglie e ai miei figli che una città qui, l'ho raccontato l'altra volta, si chiama Treviri, dove i romani hanno combattuto, si sono accaparrati di queste terre. Quando hanno fatto dei scavi, hanno trovato gli antichi vasi romani, che i soldati romani sono passati di là, i loro scapi, tante cose. E Roma ha dato loro delle terre qui, hanno fondato le loro famiglie, ma oggi su quelle terre crescono solo alberi, non c'è abitazione. Hanno scavato prima di sapere che c'erano uomini che hanno vissuto qui. Qui non abbiamo una città stabile. Non abbiamo qui una città stabile. No. Poiché qui non abbiamo una città stabile. Una volta è Roma che dominava il mondo. Una volta erano i greci. Ma oggi guardate la Grecia. Qui non c'è potenza stabile. L'unica potenza che è rimasta, che è stata sempre stata e non passerà mai. E Daniele l'ha visto venire come una pietra che ha spazzato via tutte le altre, è Cristo, la parola. Gesù ha detto è più facile che terra e cielo passano e passeranno, ma l'unica cosa che rimarrà è la vostra teofania, se ne avete una, la parola. Branham dice, poiché qui non abbiamo una città stabile, no. Qui sulla terra niente durerà di ciò che si può vedere. Deve avere una fine. Ogni cosa che è mortale deve piegarsi a un'immortalità. Quindi non importa quanto bene costruiamo le nostre autostrade, quante belle facciamo le nostre strutture, tutto deve andarsene. Poiché qui non c'è niente che possa durare, solo l'invisibile è quello che durerà, solo la tua teofania. E la tua teofania non è nient'altro che Dio stesso, il creatore del cielo e della terra. L'unico che rimane è Dio. L'unico che esiste, perché William Branham ci ha insegnato che c'è una sola forma di vita eterna. E l'unica forma di vita eterna che esiste è il Padre. E se tu pretendi di avere la vita eterna, stai prendendo il posto del Padre, che tu lo credi o no. E questa è la dichiarazione del profeta. C'è una sola forma di vita eterna. E l'unica forma di vita eterna che esiste è il Padre.
Fuori del Padre non c'è vita. E se tu dici che hai la vita eterna, stai prendendo la posizione del Padre. E Paolo ci ha detto nel libro degli Ebrei che noi non abbiamo una città dove c'è il fratello maggiore, il fratello piccolo, il terzo, no. Abbiamo una città dei primogeniti. Tutti siamo primogeniti. Non c'è uno più grande dell'altro nel regno di Dio. È il regno dei primogeniti. Perché non abbiamo età, non abbiamo mai avuto inizio e non avremo mai fine. Non abbiamo una genealogia, una storia non abbiamo. Paolo l'ha detto che Elohim, Melchisedec non ha una genealogia, non ha inizio di vita e non ha fine di vita. E se il padre non ha avuto inizio di vita, allora anche io non ho avuto inizio di vita. C'è una sola forma di vita eterna. E Branham dice, poiché qui non abbiamo una città stabile, no, qui sulla terra niente durerà di ciò che si può vedere. Deve avere una fine. Ogni cosa che è mortale, e ogni uomo è mortale, ogni creatura sulla terra è mortale, ogni animale è mortale, perché poi che quando Adamo ha accettato Eva, ha accettato la menzogna del nemico nell'Eden, ha introdotto la morte e l'ambulanza, gli ospedali sulla terra. E lì è la fine del genere della polvere. Niente durerà di ciò che si può vedere. Tutto quello che vediamo, niente durerà. Deve avere una fine. Ogni cosa che è mortale deve piegarsi a una immortalità. Quindi non importa quanto bene costruiamo le nostre autostrade, quanto bene facciamo le nostre strutture. Tutto deve andarsene. Poiché qui non c'è niente che possa durare. Solo l'invisibile è quello che durerà. Solo l'invisibile, solo il Padre. Solo la vita eterna durerà. Mi ricordo della casa in cui abitavamo. Era una vecchia casa di tronchi con del fango tra le fessure. Fratello, vuoi vedere? Prendi la foto quando avevi 18 anni e guardati oggi per vedere quanto tempo è passato. Niente durerà. Una volta potevi avere la forza di correre, di fare tutto quello che vuoi, ma oggi, guardaci. I ragazzi diranno no, noi siamo ancora nella gioventù, possiamo fare tutto quello che vogliamo. Ma ricordatevi ragazzi che niente durerà. Ricordati del tuo creatore mentre sei ancora giovane e dedichi la tua vita a lui, poiché niente durerà. Mi ricordo della casa in cui abitavamo. Era una vecchia casa di tronchi con del fango tra le fessure. Forse molti non hanno mai visto una casa con del fango tra le fessure. Io le ho visti, le costruivamo nel nostro paese. Comunque, tutte le fessure erano otturate col fango e quei grossi tronchi che erano in quella vecchia casa, pensavo che quella casa sarebbe durata per centinaia di anni. Invece, sapete, dove c'era quella casa, oggi c'è un complesso urbano residenziale. È tanto diverso, ogni cosa cambia. E solevo osservare mio padre. Era un uomo piuttosto basso e tosto, molto forte. Ed era uno dei più forti piccoli uomini che io abbia mai conosciuto. Ho incontrato il signore Cox, un tale con cui lavorava con i tronchi, era boscaiolo e circa un anno fa il signore Cox è un mio buon amico, è un diacono nella prima chiesa battista e gli disse: Billy,
dovresti essere un uomo veramente molto forte. Io dissi, no signor Cot, non lo sono. Egli disse, se prendevi dal tuo padre lo saresti stato. Disse, ho vissuto con quell'uomo che pesava 140 libri, cioè 64 kg. Caricava su un vagone un tronco da solo che pesava 900-408 kg. Lui sapeva come farlo. Egli era forte. Io lo osservavo quando entrava in casa per lavarsi e prepararsi per il pranzo quando mamma lo chiamava. Branham sta parlando del suo, seguite un po'. E nel cortile davanti avevamo un vecchio albero di mele. Poi laggiù in fondo se ne c'erano altri 3 o 4 più piccoli. E proprio sull'albero che stava in mezzo c'era uno specchio vecchio, che era stato rotto, un grande specchio. Era stato fissato all'albero con dei chiodi ricuvi, da quel tipo che i falegnami in ascolto chiamerete attaccapani. Essi erano stati cuvati per tenere lo specchio al suo posto e c'era un vecchio pettine di latta. Quanti hanno mai visto un vecchio pettine? L'antiquato pettine di latta. Me lo ricordo bene. E poi c'era, voglio scendere un po' perché lui... E poi papà, no, voglio scendere un po' per non leggere. E poi ricordo quando papà entrava e si lavava per pranzare, si arrotolava le maniche e quelle piccole braccia corte e tosse, e quando tirava su le braccia per lavarsi, gettava l'acqua in faccia. Quei muscoli si gonfiavano nelle sue piccole braccia e io dicevo, sai, mio padre vivrà 150 anni, era così forte. Invece è morto a 52 anni. Capite? Qui non abbiamo una città stabile. Proprio così noi non possiamo durare. Tutto quello che è visibile non può durare. Tutto quello che vediamo con gli occhi umani non può durare. È per questo che l'Ecclesiaste, il re Salomone, ha detto qui, c'è un tempo per tutto. Per tutto c'è un tempo. C'è il suo momento per ogni cosa sotto il cielo. C'è tutto a suo tempo sottoterra. E notate che quando Dio aveva guardato sulla terra a tempo di Noè, ha visto la malvagità sulla terra, come oggi la malvagità copre la terra. E c'erano dei giganti al tempo di Noè. E oggi abbiamo dei giganti anche sulla terra. E quando parliamo dei giganti al tempo di Noè, molti guardano uomini alti, con delle braccia grossi. No, io non sto parlando di quei tipi di giganti. Sto parlando dei giganti intellettuali al tempo di Noè, che potevano dimostrare a Noè che il Vangelo che lui stava predicando è falso. C'erano dei scienziati, degli ingegneri, dei uomini famosi al tempo di Noè, come ne abbiamo oggi sulla terra, dei uomini famosi, come abbiamo oggi sulla terra dei scienziati famosi che vi dimostreranno che la parola di Dio non è vera. L'hanno fatto al tempo di Noè. Hanno dimostrato a Noè che là sopra non c'è acqua. Ma Noè, tramite la visione che Dio gli ha detto, tu costruisci l'arca e l'acqua verrà. Ma i scienziati, i giganti intellettuali dal tempo di Noè hanno detto a Noè no, l'acqua non c'è là sopra. Stai prendendo il suo tempo. Ridevano di Noè, si beffavano di lui, ma Noè non si è scoraggiato perché lui aveva ricevuto una visione. Ha visto, Dio gli ha detto che la pioggia verrà
e Noè ha creduto. Potevate dimostrare a Noè tutta la terra oggi. No, non è possibile, la Russia non può vedere, ma William Branham ha detto che la Russia spasserà via sia Roma che l'America. Come lo farà? Non lo so, ma se Dio ha parlato, Dio metterà ogni cosa a disposizione perché la sua parola sia adempiuta. Al tempo di Noè i giganti hanno dimostrato a Noè che non c'è acqua là sopra, che sta perdendo il suo tempo. 120 anni Noè ha seguito la beffa, i ridi, gli scherzi delle persone, ma Noè è rimasto fedele alla promessa, alla parola che Dio gli ha dato. E la moglie, la Chiesa e i suoi figli hanno creduto nella parola e sono rimasti fedeli. E Noè ha costruito l'arca. Ma i giganti, che sono i malvagi che sono sulla terra all'epoca, i scienziati dell'epoca, che sono malvagi come oggi ne abbiamo parecchi sulla terra, come ne abbiamo Bill Gates, abbiamo Elon Musk, tutti quelli là sono malvagi. Il loro scopo è di distruggere la terra e di dimostrarvi che Dio non esiste. Abbiamo oggi dei malvagi sulla terra come Donald Trump. Tutti quelli là sono dei malvagi che hanno invaso la terra al tempo della fine. Per fare beffa di voi, per ridere. Ma Dio pure ha suscitato un uomo per distruggere. Il comunismo è stato posto qui per distruggere tutta la struttura e tutta la struttura sarà distrutta. E dice, per tutto c'è il suo tempo, c'è un suo momento per ogni cosa sotto il cielo. Guardate la razza umana come è malvagia. La malvagità dell'uomo oggi, quello che vai all'ospedale, non ti curano, ti mantengono fino a che ti portano. È per questo che William Branham ha detto qui, se trovo quella citazione ve la leggo. Vediamo un po' se la trovo qui. All'ospedale non c'è più i medici oggi. I medici di una volta non esistono più. E non esisterà più. Perché è diventata affare di soldi. Vediamo un po' se lo trovo qui, la citazione ve lo leggo. Non c'è più niente sulla terra. La terra è riempita della malvagità. Perché è arrivato il tempo affinché la terra sia spazzata via. Perché la Bibbia ha detto al tempo di Noè, Dio aveva guardato sulla terra e ha detto no. Se prendete il libro della Genesi, mi sembra Genesi capitolo 6, Genesi capitolo 6 dal versetto 1. Quando gli uomini, Genesi 6 capitolo 1, vi do il tempo di trovarlo, anche ai ragazzi. La Bibbia dice, quando gli uomini cominciarono a moltiplicarsi sulla faccia della terra, e furono loro nate delle figlie, e avvenne che i figli di Dio videro, che le figlie, come noi siamo qui, per dare l'applicazione spirituale, perché noi viviamo nel terzo Esodo, dove tutto, qualcuno dice, ma fratello Frank spiritualizza tutto. Noi viviamo nel tempo in cui viviamo nel terzo Esodo, dove non c'è niente di materiale. I figli di Dio, i nostri fratelli oggi, invidiano le chiese mondane. Vogliono fare come le chiese mondane. Vogliono agire come le chiese del mondo. Vogliono agire come i pentecostali. Noi non siamo pentecostali. Non posso predicare un Vangelo pentecostale. I figli di Dio videro che le figlie, le chiese dei uomini erano belle. E Branham ha detto, le figlie di uomini, le figlie di cui si sta parlando delle figlie di Caino. Branham l'ha spiegato.
I figli di Dio sono le figlie di Set, che dovrebbero seguire la via del Vangelo rivelato. Ma che cosa hanno fatto? Hanno cominciato a seguire le figlie di Caino. Ma Caino è religioso, l'abbiamo letto l'altra volta. Caino non crede in Dio, ha offerto un sacrificio senza rivelazione. Ma noi, la nostra adorazione è un'adorazione rivelata. Avvenne che i figli di Dio, cioè i figli di Set, che sono della linea di Adamo, che cosa hanno fatto? Hanno cominciato a sposare le figlie di Caino, a agire come le figlie di Caino. I figli di Dio dovrebbero seguire la linea della parola rivelata, ma hanno cominciato a seguire la linea di Caino, a predicare come Caino, a aspettare un Gerusalemme che scenderà così, guardando un uomo che si chiama Benjamin Netanyahu che costruirà un terzo tempio. Anche se lo costruisce non serve a niente, perché il terzo tempio sono io. La nuova Gerusalemme siamo noi, la sposa di Cristo. La città santa siamo noi. È quello che ci ha detto fratello Branham. Se lo credete, William Branham dice, se lo credete, tirate le vostre conclusioni e avete le benedizioni. Avvenne che i figli di Dio videro che i figli degli uomini erano belli e ne presero per moglie quello che si scelsero fra tutte. Alcuni hanno detto ci sposiamo con i pentecostali, alcuni hanno detto ci mettiamo insieme ai battisti, alcuni hanno detto no, diventiamo poligami, prendiamo sia i battisti, prendiamo sia i cattolici, e vedete i fratelli fanno compromessi con la parola. Fanno dei compromessi con la parola per poter stare con una ragazza battista. Sto parlando delle chiese, sono delle figlie di Caino. Ok? E per moglie, quello che si scelsero fra tutte, il Signore disse, lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, poiché nel suo traviamento egli non è che carne, i suoi giorni dureranno quindi 120 anni. Dio ha deciso che ha deciso la fine dell'uomo. In quel tempo c'erano sulla terra i giganti e ci furono anche in seguito, quando i figli di Dio si unirono alle figlie degli uomini. Vedete, quando Demas, che era con Paolo, poi ha lasciato Paolo e si è unito con i figli di Caino, è diventato famoso, gigante, perché le rivelazioni, le cose che ha imparato da Paolo, quando è andato là come Lot, quando è arrivato a Sodoma, l'hanno nominato sindaco perché era molto intelligente, ma mancava qualcosa a Lot. Mancava qualcosa a questi uomini. Oggi vedi tutti questi fratelli hanno preso gli opuscoli di fratello Branham e andavano nelle chiese, fanno grandi predicatori, ma non hanno mai conosciuto fratello Branham, perché se l'avessero conosciuto non andrebbero con le figlie di Caino, non andrebbero con le chiese di Caino, non si sposeranno insieme, non andranno a braccetto con loro. E sono diventati giganti, predicatori giganti, nominati. Sono io il pastore tale e tale. Sono io Dio. Mi dovete rispettare. No, Dio non si dice che Egli è Dio. Dio non si proclama. Avete mai visto Gesù fare qualcosa? Il sole non ha mai gridato. Ho sempre detto che il sole passa, dà la luce a tutti. Ma avete mai visto il sole dice io? No. Ma come l'ho sempre detto, comprate un generatore elettrico, mettetelo là che vi dà la luce la notte e vedete quanto rumore sentirete là tutta la notte. Sono io. Perché? Ma il sole che passa tranquillamente dà la luce, la vita a tutti, ma non si sente manco la sua presenza, passa tranquillamente. L'erba che ti nutrisce, che ti porta il grano a casa, l'avete mai sentito gridare sono io? No.
In quel tempo c'erano sulla terra i giganti e oggi abbiamo giganti, Bill Gates, abbiamo Macron, sono giganti, non è che sono intelligenti, ma sono giganti malvagi, perché sono malvagità, vivono, vogliono distruggere la razza umana. Leggiamo un po'. Dunque voi dovete credere in Dio per avere la vita eterna. William Branham dice qui, mi piacerebbe nell'opuscolo la vita eterna. Nell'opuscolo chi è Dio? Branham dice qui, paragrafo 8. Signore, concediti che stasera qualcosa sia detto o fatto affinché il ribelle si rivolga a Cristo. Poiché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge, grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine. Piaghe, malattie, germi già pronti per essere spappaiati attraverso la nazione. Nessun medico sa come curarle. L'altra volta seguivo una signora che diceva, ha detto ci abbiamo provato con il Covid, non ha funzionato. Ci abbiamo provato con il vaccino, non ha funzionato come l'avremmo voluto. Ci abbiamo provato con il clima, non ha funzionato. Ora ci proveremo con l'acqua. Come lo faranno? Non lo so. Ma ha detto ci proveremo ora con l'acqua. E ci proveremo. Branham ha detto qui, seguite il vostro profeta. Siamo al tempo della fine. Il tempo è finito. La fine del tempo. La fine dell'uomo. La fine della razza umana è decisa. E niente può fermarlo. Perché quando Dio aveva incontrato Noè, ha detto a Noè, la fine dell'uomo è deciso. Voglio leggere esattamente la parola che Dio ha detto a Noè, se lo trovo. Genesi 6, versetto 13. Allora Dio disse a Noè, nei miei decreti, Dio disse a Noè, Genesi 6, versetto 13, Dio disse a Noè, nei miei decreti, la fine di ogni essere vivente è giunta, poiché la terra a causa dei uomini è piena di violenza. Ecco, io li distruggerò insieme con la terra. Dio ha decretato al tempo di Noè, ma ricordatevi che quando Gesù ha visitato la terra 2000 anni fa, ha detto, quando voi vedrete di nuovo al tempo di Noè, che cosa succederà? Il decreto è sempre lo stesso. La fine dell'essere umano. E Dio, quando fa un decreto, farà di tutto affinché la sua parola sia adempiuta. Niente lo fermerà. Signore, concedi che stasera qualcosa sia detto o fatto affinché il ribelle si rivolga a Cristo, poiché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge. Grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine. Piaghe, malattie, germi, già pronti per essere spappaiati. Sapete che quando la gente ha il cancro lo mandano all'ospedale per fare quello che si chiama la chemioterapia. Oggi gli stessi scienziati che hanno fatto fare la chemioterapia alla gente da più di 50 anni che fanno quella chemioterapia hanno dichiarato che è un metodo che va a uccidere le cellule che sono ancora viventi per aiutare i malati. Lo fanno. Quando voi non leggete, e per questo voi avete ricevuto un profeta che leggeva. Branham leggeva. Oggi i fratelli non leggono più niente. Manco gli opuscoli, manco la Bibbia. Non ascoltano. L'unica cosa che vedono
YouTube, Facebook, TikTok per gioire, per giocare, per fare tutto, ma la coscienza sulla parola non c'è più. La gente non legge più, non seguono manco più le notizie, non leggono i giornali. Quando prendono i giornali guardano Meloni ha alzato il prezzo della benzina. Questo non significa niente. Sappiamo che è il prezzo. Ma ci sono delle cose che sono nascoste nelle pagine seguenti dove voi non guardate. È lì che gli scienziati dicono le cose malvagie che stanno facendo con la razza umana. I medici. Branham dice qui, Signore, concedi che stasera qualcosa sia detto. E io dico che qualcosa sia detto questa mattina, affinché il ribelle si rivolga a Cristo. Poiché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge. Grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine. Piaghe, malattie, le piaghe, le malattie, germi già pronti, sono preparati nei laboratori. Gli americani hanno detto, abbiamo fatto dei laboratori in Ucraina e mettevano dei germi sulle banconote. Quando ti danno le banconote ai ragazzi, entrano i germi in loro e muoiono. Lo preparano nei laboratori. Sono uomini malvagi, non al cuore, ma perché un decreto è stato firmato e deve essere eseguito. E quando Dio fa un decreto, lui la adempie. E niente fermerà la parola di Dio. Cielo e terra passeranno, ma quello che è scritto non passerà. Gesù ha detto niente, quello che è scritto nella legge non sarà azzerato. Che siete d'accordo o no? È così. Signore, concedi che stasera qualcosa sia detto. Ho fatto affinché il ribelle si rivolga a Cristo, perché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge. Grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine. Piaghe, malattie, germi già pronti per essere spappaiati attraverso la nazione. Quello che tu compri al supermercato, sai che cosa mettono dentro? Che cosa mangi? Branham ha detto che tutto quello che mangiano i ragazzi le rende deboli. Il cervello diventa debole, non riflettono più, non pensano più. Già negli anni 60 e oggi. È per questo che Paolo ha dato un consiglio. Ha detto, tutto quello che comprate sul mercato rendete grazie a Dio. Ma oggi chi lo fa ancora? La gente se ne frega della parola di Dio. Tanto i fratelli si sono sposati con le figlie di Caino. Malattie, piaghe, malattie, germi già pronti per essere pappaiati attraverso la nazione. Nessun medico sa come curarle. Nessun medico sa come curarle. Oh Dio, saremo obbligati a credere nella guarigione divina allora. Oh Dio, saremo obbligati a credere nella guarigione divina allora. Quando le nazioni riproducono e mettono assieme germi per poi farli esplodere nelle bombe, causando così la morte di milioni di persone. Ecco dove siamo. Il decreto è stato firmato. Dio l'ha detto a Noè. E quando Dio l'aveva fatto, l'ha detto a Noè, l'ha adempiuto. E oggi Paolo ci ha detto, Pietro ha detto, una volta è stata l'acqua, ma oggi sarà tramite il fuoco. Le bombe atomiche esploderanno. Non ci sarà qui niente di permanente. Tutto quello che leggiamo qualcosa nel libro di Giobbe, e poi mi fermerò, perché sapete, Giobbe 14. Voglio solo attirare la vostra attenzione su qualcosa.
Tutto, non abbiamo niente di permanente qua sulla terra. Tutto passa, ma l'unica cosa che rimane è Cristo la parola. C'è una sola forma di vita eterna ed è il Padre. Se tu non sei il Padre, non puoi sussistere. Solo il Padre rimane e tu devi essere il Padre. Giobbe dice qui, nel versetto 14, l'uomo, dal versetto 1, l'uomo nato di donna vive pochi giorni ed è sazio da fame. Spunta come un fiore, poi è reciso. L'uomo nato da donna, l'uomo naturalmente, Giobbe 14, dal versetto 1, l'uomo nato da donna, tutti noi nasciamo da donna, vero? I suoi giorni sono ristretti e pieni di pensieri. L'uomo nato di donna vive pochi giorni ed è sazio da affanni, dolori, pensieri. Come farò domani? Il cuore, problemi di cuore, problemi di qua, problemi di qua. Spunta come un fiore, poi è reciso. Fugge come un'ombra e non dura. E sopra un essere così, tu tieni gli occhi aperti e mi fai comparire con te in giudizio. Tutto quello che la Chiesa produce non dura. Se voi siete il prodotto di una Chiesa e voi vi fermate, io sono membro della Chiesa di Piacenza, io sono membro della Chiesa di Roma, io sono membro della Chiesa di Acquata, io sono un membro della Chiesa. Se voi il vostro appoggio è la Chiesa, non avete durata di vita. No, non durerete. No. Dovete avere come padre e madre Elohim, El Shaddai. Allora avete... Ma se voi vi appoggiate su una Chiesa, tutto quello che è il prodotto di una Chiesa non dura. È pieno di affanni, è pieno di problemi, è pieno di difficoltà. Un fratello dirà questo, lui mi ha fatto questo, lui non mi ha salutato, lui non viene in chiesa, il pastore ha fatto questo. Tutto è prodotto di una Chiesa. Se voi rimanete in quell'atmosfera, non vedete Cristo. Dovete uscire fuori dalla città e andare là per incontrare Cristo fuori dalla porta. Ma se voi rimanete in quel tumulto dove Satana ha preso il controllo e vivete nella persecuzione, come mai il pastore ha fatto questo, come mai il fratello ha fatto questo, questo non fa questo, il fratello ha fatto questo, è il prodotto di una Chiesa. Tale sorella non mi ha salutato, quale sorella non mi ha guardato così, fratello no. Tutto questo prodotto è nato dalla donna, tutto quello che è prodotto da una donna è un problema. È un problema. E per questo che è stato predicato la nuova nascita, affinché voi potete avere un altro genitore, Cristo la parola. Allora voi potete essere come Cristo, la parola che non passerà. Ma qui sulla terra niente durerà. Non abbiamo qui una città permanente, perché il settimo sigillo, quando fu aperto, che cosa ha detto il settimo sigillo? Quando Dio l'ha aperto. Branham dice qui, paragrafo settimo sigillo, paragrafo 231. Dobbiamo ricordare che questo settimo sigillo è la fine del tempo di tutte le cose. È la fine del tempo di tutte le cose. Proprio così, le cose scritte nel libro dei 7 sigilli suggellato dal piano della redenzione, dal primo della fondazione del mondo, finisce in ogni parte. È la fine del mondo in lotta. Il settimo sigillo è la fine del mondo in lotta.
Quando Cristo è venuto, e credo che Cristo è venuto per prendere il controllo di ogni cosa, e lo sta facendo come Mosè, quando aveva messo i suoi piedi in Egitto, ha preso il controllo Faraone e non capiva più niente. È la stessa cosa che sta succedendo sulla terra. E Macron, e Trump, e tutti quei presidenti non capiscono quello che stanno facendo, perché sono entrati in un buio completo. Non sanno perché stanno agendo così, perché è la mano di Dio che è sotto il loro collo per finire nel mare rosso. È la fine del mondo. Sì, dice, è la fine di ogni cosa. Lì dentro c'è la fine delle trombe. È la fine della natura in lotta. La natura lotta. Branham dice che ogni albero sta lottando, perché gli alberi sono stanchi di vedere le donne nude, di vedere le donne in pantaloni, di vedere i bambini che mancano il rispetto ai loro genitori, di vedere Hollywood che invade le case. La natura è stanca e geme per la manifestazione dei figli di Dio, cioè la rivelazione dei sigilli. E quando il settimo sigillo è aperto, è la fine di ogni cosa, è la fine del tempo, è la fine della natura che geme, è la fine delle coppe, il tempo finisce. Ogni cosa finisce in questo tempo della fine. Alla fine di questo settimo sigillo è la fine dell'epoca della Chiesa, è la fine del settimo sigillo, è la fine delle trombe, è la fine, e perfino termina l'introduzione del millennio. Quello è sul settimo sigillo. Niente dura, non abbiamo più una città permanente, tutto sarà spazzato via. Ma l'unica cosa che rimane è il Padre. E se voi siete i padri, rimarrete. Qualcuno dirà, ma no, non siamo i padri. Sì, siamo i padri, perché c'è una sola forma di vita eterna, ed è il Padre. Che Dio vi benedica. Assomia l'uomo ed ascolta tutti i giorni. La sua quale gioia io
c'est la sua vita, vivessi anch'io, con quale gioia Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola. Siamo consapevoli, Padre, che qui non abbiamo una città permanente. E il nostro padre Abramo cercava quella città eterna. Sulla terra non l'ha trovato, ma poi ti ha incontrato tu che sei l'architetto della città eterna, Melchisedec. E tu gli hai dato il pane e il vino, Padre. Allo stesso modo, Padre, che tu oggi ci hai dato il pane e il vino, la parola rivelata, che ci dà la stimolazione. Padre, ti abbiamo incontrato, tu che sei il re di quella città eterna della Nuova Gerusalemme, che è il nostro re, che è seduto sul fondo del nostro cuore. Padre Celeste, lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani. Possa tu benedire ogni casa, possa tu benedire i miei fratelli e sorelle. Te le rimetto nelle mani, Padre, sii con loro e lascia, Padre, che il loro cuore si rivolga a te e a te solo, sapendo, Padre, che l'unico che può aiutare, che può dare vita, che può guarire, che può dare spazio e che può dare riposo e misericordia, sei te, Padre. Che questo sia nel loro cuore e che non si appoggino su un uomo, Padre, ma che si appoggiano su te, Cristo, la parola rivelata. Te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen.